Quindi... Facciamo così Visto che abbiamo raggiunto il sub goal Mi tocca scioppare E magicamente ragazzi siamo a 300 stone Pazzesco Forza ragazzi Forza Tiro? Tiro? E tiriamo E tiriamo questo schifo Tiriamo la baracca avanti Dai Broly non ci rompere Broly È la prima Così lo iridi e basta No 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 Broly faccio tutto quello che vuoi Faccio tutto quello che vuoi Solida Dai Broly Broly Deve toccare quel ciolone Ma io Broly ormai l'ho toccato ovunque Dai Broly Broly Ma io forse devo chiamare Ma devo sai che devo Mamma mia che schifo Devo minacciare C-Live Così si incazza Broly E poi viene X-Live non è nozi Sta a riposo X-Live Lascia sta X-Live è già fatto drop Non ce la fa manco lui È troppo forte Broly Manco X-Live resta a sconfiggere Ok Kid Buu non era full Ragazzi sono contento di questa pullata Mamma mia pazzesco Che summon incredibile Come si dice Chi ben comincia è a metà dell'opera Noi siamo stati proprio di Cristo Spettacolo ragazzi Spettacolo Seconda summer per il nostro Broly Beniamato Broly Amatissimo dal Pueblo Schifatissimo da me Attenzione Allora ieri Solo Goten E solo Trunks Ci hanno dato la gogge D'animation Si ripeterà la stessa cosa? È quella multi? Attenzione È proprio quella multi Dove non esce proprio nulla Bello Super Saiyan 1 Bello Devo dire che questo banner di Broly Ragazzi Veramente ha una qualità incredibile Pazzesco Non potrei dire altro Guarda Che multi Paurose Bello Bello Queste sono tutte le stelle Che mi sono messo a farmare oggi Guarda come stanno andando bruciate proprio Nell'iperspazio Ok Porca troia Mi ce ne sono messo un pomeriggio a farmare Per trova cosa Gotenks AGL E poi mi sta dando tutti il salone AGL Per me mi sta trollando Poi non saprei dire Ma dalla Gotenks Kid Bu Sai Sendo un po' d'odore di merda Dai Broly Mannaccia Ma Broly è proprio una merda Guardalo che schifo Abominevole Abominevole Suor Super Saiyan 3 Potrebbero non esserci 3SSR In the fake out No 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 3SSR No Dai ma è mandato 18 Crili Movedà pure 17 Ha fatto pure la famiglia Qua Black Rift Ma manco Se lo guardo 3 volte Poi mi esce sul mio account Dai zi 18 Crili Ma che è Eh manca la merda Manca Manca marron Dai zi Ma è inguardabile Ho fatto 3 multi Una peggio di un'altra Guarda che metà Il cai di merda No ma che è sta roba Perché un pomeriggio intero a farmare Questo schifo Dai zi ma è inguardabile Mamma mia Che gioco di merda Il gioco ha detto Ma no Io Broly non te la do Ma puoi pure aprire 10.000 stone Io Broly non te la do Guarda che schifo E la gente che punta a fare l'abitidi C'è Cosa che io non potrò mai capire Mai Farò col naso Ma lo faccio col cazzo C'è un'altra C'è un'altra Dovrei cliccare qua Ah C'è un'altra Ah Aspetta Ah Ah Una sniffatina sul mouse Dai col naso col naso Eh porca troia La combo suprema qua Ha detto guarità Ho paura a rilasciare Ragazzi Ho veramente paura a rilasciare Sono sicuro Che dopo questa summer Siamo ancora più incazzati Di adesso Longa mia Oh Siiiiiiiiiiii Siiiiiii Vaffanculo Vaffanculo Siiiiiii Ma vai a cagare te tua madre Bastardo Porta mo si sono svegliato e avvicinato e è finito Mò venga una bussa a quattro di loro Ma sta latrina di merda Sto schifo Questo bastardo Vomitevole Questo schifo Mamma mia Che abominevole Abominevole Mi sa che li ho fatti full Madonna santa Madonna Madonna zi ho dovuto pregare 40 santi e 20 bestemmie Mamma mia Ti giuro Sono morto Cioè è stato più stressante Pullare che far male E' veramente stato un incubo Ragazzi un incubo Non so più che ti basta Giustamente il gioco Ricordo sempre Eh ma tu hai comunque speso un bel po' di stone per trovarmi E infatti faccio trovare la merda Vabbè ho 1500 stone Speso più o meno Quindi sì Diciamo che a livello di rate ci sta Cioè 1500 stone una sola copia E' quasi la media Non mi è che mi è andata bene però Diciamo che comunque ce l'ho Eh mettiamola così Ce l'ho nel mio account Mamma mia E per fortuna anzi che l'ho finita la free Così mi posso fare anche un giro da Gogeta Incredibile Questa è Ragazzi E' la E' la Ma che? E' la luna Che attorno alla terra Si sta allineando Per farci pullare su Gogeta E trovarlo Così due al prezzo di uno Sì sì ragazzi Mi fa piacere che qualcuno ha creduto in me Io non credevo in me stesso Quindi Mi fa piacere che qualcuno ha detto Dai che lo trovi Forza Mamma mia Santissime Si un parto Adesso facciamo una multisuita No Dai Gogeta Con le tue dita sai che facciamo dopo Un po' di gente a casa Dai Gogeta Credo in te Facci sognare Facci vedere Che il tuo banner era migliore di quello di Broly Con le stone ti potevo fare full E invece Ability free di Broly Mi sono una favola Mica erano le stones miele Ma infatti Beati voi che ce l'avete i personaggi So io che sto soffrendo umanamente Però Perlomeno Ci siamo usciti con Broly E io Sono molto più rilassato Ecco Ma che non mi da Gogeta Non me ne frega un cazzo Però Avere anche Gogeta Non mi farebbe schifo Anzi Dai dai Forza ragazzi Forza Basta crederci Gogeta merda Gogeta merda Gogeta merda Basta insultarlo Gogeta merda Gogeta merda Porca droi Altro che Gogeta merda Lo trovi pure lui nella free Solo per sbatterti Faccio il fatto che Le due stones Non valgono nulla Ah si tanto per dire Ah è scioppato Cazzo mi frega Tanto se voglio farti trovare Per sogno te lo faccio trovare Anche in una singola Abilitino Gogeta Sì vabbò Mo sta messa già Seconda Che poi da Gogeta Questo è il secondo giro Quindi non è che ho pulato Il sacquato Ho pulato tutto su Broly Porca troia 17 17 è piccolo Mi sembra che è un ottimo accoppiato Nel torno del potere Mi pare che hanno fatto Grandi cose insieme Guarda io mi accontento Anche di un LR a caso Non per forza Gogeta Per come sta andando La situazione Mi accontenterei anche Di un LR Veramente a cazzo di cane Vabbè Se facciamo come Broly Che mi ha dato Tre multi di merda E poi la free buona Allora ok Però Che sia così Metal cooler No no Già l'ho trovato Grazie Coppiata in satem Purtroppo La bandai non te l'hanno messo Come script Per un'animazione buona La madonna Sto trovando Le vendite Il salmone Della buona anima Ultima multi signori E poi la free Ultime 50 stone Per credere nel sogno Di trovare anche Gogeta Sarebbe pazzesco Questa sera Sarebbe una stream Fenomenale Ma Noi Siamo molto umili E stiamo molto bassi Vai Forza Gogeta Crediamo in te Ma una zona animation Ma che cavolo di animazioni sono Ma che è sto schifo Però non dice Manco guarità Cioè Già la speranza è molto bassa Peralmeno Prova a farci crede Che ne so Tu sei un god Di una tristezza incredibile Ste salmon Peggio dei broli Non che ci voglia tanto A fare peggio dei broli Però manco di Sai un personaggio Di red up Masked Ma Fortissimo Bent'anni fa Masked lo stavo cercando Guarda Le darò al baba Greening E Baby Attenzione E quel baby No Baby ne è me Signori Ultima multi Ah Bella Zero storm Però ne ho una Quindi non vale Perché costa zero Quindi mo devo spendere questa storm Con il naso Con la sniffatita del naso Vai Ultima multi ragazzi Crediamoci in questo Gogeta Crediamoci Forza Belli cattivi Belli aggressivi Vai Di naso Sniffa di naso Il naso Il naso Lo devono benedire questo naso Me lo faccio incorniciare Il naso Il naso Il naso Volete una pullata Vi sniffo Questa è un po' brutta Il naso Non ci credeva nessuno Il naso Ma Ma Vieni Guarda che ti faccio Di una sniffatina Suprema Sì però Sì non riesco Aspetta Come cazzo faccio col naso È impossibile Non ne trovo due Eh ma non posso Aspetta Metto la mano sotto Guarda Con il naso Sembro tipo un tossico Vabbè Per suggerimenti o altro Chiedete In chat Il ritorno Più forte di prima Ah comunque A sto punto Mi pullavo tutto Da Gogeta L'avrei fatto full Con le stone Che ho pullato da Broly La pippata full È la nuova tipologia Di pippata Altro che Cocaina Ormai È sopravvalutato Il mouse Il mio naso Si deve incorniciare Sto nato Pullo qualsiasi cosa Con il naso Adesso Le mani Non le uso più Facile Ehi Puri califratec È grandissima Ragazzi Il mio anniversario Ah no C'è anche una seconda parte Il mio anniversario In questa prima parte Si conclude qua C'è anche una seconda parte